8 Milano-Napoli, uniamo il nord e il sud in un piatto Viso Carnaroli stagionato due anni In stili di zafferano Pumetto di pesce Sale Brodo vegetale leggero Pasta di calamaro Teniamo il fuoco Cozze Vongole Ci siamo quasi Fuori dal fuoco a mantecare Burro acido Burro dolce Olio extravergine Zucco di limone Un po' di acqua di frutti di mare Deve riposare due minuti Calamaro Colpo Impiattiamo Un po' di acqua di해 Un po' di acqua di Un po' di acqua di